Questo è amore. L'amore è un sogno, da cui non ci si vuole e non ci si può più svegliare. L'amore è il timoroso battito del cuore nei confronti di colei o colui che si ama. L'amore è l'unirsi di due corpi alla luce di una candida luna. L'amore è lo sciogliersi di due anime al tepore del sole. L'amore è la dolcezza dello sguardo di una madre.